buona giornata a tutti questa volta voglio leggervi una poesia scritta da lorenzo morra di foggia il titolo grazie vita e volevo sottolineare che anche lorenzo morra ha partecipato alla biennale del festival internazionale delle emozioni grazie vita mi hai conficcato mille spilli sottopelle perché rimanessi sveglio davanti alle tue meraviglie al sole che accende il giorno ed ogni sera lo spegne al mare che abbraccia il mondo con il suo orizzonte al cielo talmente grande per contenere il mistero immenso alla giostra di colori quando viene primavera al sangue che ribolle all'odor di terra ad un pianto disperato mai consolato al vagito di un neonato ad una preghiera antica e sempre nuova che così cita grazie vita bene se vi è piaciuta e soprattutto se l'ho interpretata bene vi ringrazio altrimenti potete cliccare col vostro ditino e chiudere la comunicazione ok